L'Associazione di Promozione Sociale SOMS Ludovico Boschieri di Crocetta del Montello, con il patrocinio del comune di Crocetta del Montello, ha organizzato l'incontro Parc Rosetta in ricordo di Gisinio Narduzzo, una figura poliedrica che ha lasciato un segno indelebile nella comunità locale. Allora, oggi noi ricorderemo Gisinio Narduzzo attraverso la testimonianza di alcuni amici, fra i quali Adolfo Chiaventone, Sergio Tazzer e Eugenio Mazzocato. Sono persone di riferimento perché Adolfo Chiaventone è fondatore dell'omonimo studio legale ed è anche parente di Gisinio, per cui ci parlerà dell'infanzia e della giovinezza, di come si viveva negli anni 50 in questi posti. Sergio Tazzer è un suo grande amico, tra l'altro è stato dirigente della RAI e anche lui in qualche modo radicato al paese di Crocetta perché originariamente il padre abitava in questo paese. Oltre al ricordo degli amici ci saranno alcune letture tratte dalle sue pubblicazioni e che saranno eseguite dai ragazzi delle scuole medie di Crocetta, di cui lui è stato preside per tanti anni. C'è anche la partecipazione del concerto armonico della locale scuola di musica Puccini, che ricorda attraverso dei brani musicali quelle che erano le tradizioni di famiglia Narduzzo. Il padre di Gisinio, da giovane apprendista in una bottega di falegname, è venuto a contatto con un violino e da quel giorno si è innamorato di questo strumento, tanto che ne ha fatto la sua attività di passatempo e ne ha costruiti parecchi. Oggi avremo anche un violino Narduzzo nell'ensemble che suonerà per ricordare questo nostro concittadino. Abbiamo ritenuto doveroso ricordare questa persona che riteniamo una persona illustre non soltanto per le cariche che ha ricoperto e per le tappe che ha bruciato, per la sua caparbietà, per la sua volontà, ma soprattutto perché lui ha affondato la ricerca storica e ha dato dignità ad un paese che sembrava un centro del Trevigiano di poca importanza. Oggi ci riuniamo qui tutti assieme per ricordare una figura importante per il nostro comune, che è il dottor Gisinio Narduzzo, che ha fatto ben 4 mandati praticamente di sindaco a Crocetta negli anni del maggior sviluppo, quindi sono passate attraverso la sua vita in realtà scelte importanti di questo paese ed è giusto che, come vedete dalla sala affollata, è giusto che ci sia il giusto tributo a un ex sindaco, ma soprattutto a un grande uomo di cultura. Penso che gran parte del patrimonio culturale specifico di Crocetta lo dobbiamo proprio a lui. Quindi ha lavorato e il suo lavoro continua ad essere utile negli anni, quindi è bello così. Gisinio possiamo dire che ci ha insegnato l'amore per il proprio paese, l'amore per le proprie origini, anche se umili, ma che hanno sempre un fondamento storico e alle volte le piccole storie di comunità locali si intrecciano con la grande storia. Ben ritrovati! In questa puntata vogliamo raccontarvi la storia di una chiesetta che, ancora oggi, domina le vallate della Pedemontana. Questa struttura in realtà fa parte di un complesso di edifici ricchi di storia, aneddoti e fascino che andremo a scoprire nel tempo.
Ci troviamo tra i colli di Farra di Soligo, in provincia di Treviso, e quella che andremo a visitare oggi è la chiesa di San Lorenzo. Allora andiamo! Ci troviamo nel territorio del comune di Farra di Soligo, di fronte a un antichissimo oratorio intitolato a San Lorenzo, un santo martire della prima ora. Nel 258, durante la dominazione di Valeriano, subisce il martirio. Era uno dei 6 diaconi di Roma che aveva il compito di raccogliere le donazioni dei cristiani e di distribuirle ai poveri. E questo probabilmente ha un significato importante in questo territorio longobardo perché nel contesto rurale la festa del 10 di agosto, la data del suo martirio, era preposta alla consegna dei semi grossi, cioè tutti i villici del territorio che dipendevano dalla nobiltà locale erano tenuti a fare le consegne dei raccolti di grano. La chiesa di San Lorenzo, situata in una collina panoramica e strategica vicino alle torri di Credazzo, è un gioiello storico dell'architettura medievale. Ci troviamo nel territorio del feudo di Credazzo. Alle nostre spalle ci sono le torri che vengono citate in un primo documento del 1089, quando il vescovo di Ceneda cede ai conti di Montanara, che poi diventeranno conti da Camino, tutto il complesso di questo sito. Le torri sono disposte in direzione nord-sud. Una verso nord, verso il Colmoro, le piccole colline, ha il compito di vigilare sull'arrivo di eventuali incursori, invasori. Perché? Perché dal 900 d.C. c'era la consuetudine da parte degli ungari di fare periodiche invasioni che erano molto pericolose per tutto il territorio in quanto i saccheggi non si contavano. Per cui in tutte le colline, le prime colline, quelle che adesso sono colline dell'UNESCO, sorgono dei castelli ancora prima del 1000. Il fenomeno dell'incastellamento comprendeva torri, castelli, fortezze, in modo che questa cintura protettiva fosse una difesa naturale per la pianura sottostante. San Lorenzo è importante per tante cose, ma ci sono 2 date molto significative che meritano di essere citate. Nel 1242, siamo nel novembre del 1242, c'è un grande matrimonio che fa epoca. Tolberto II da Camino sposa Agnese de Guidotti, una nobildonna del Montello, parente tra l'altro degli Ezzelini. Grande cerimonia e dopo 9 mesi nasce su in castello Guecello VI. Guecello VI vive pochi anni, però avrà molti figli, fra questi anche Tolberto III, che sposerà la cugina Gaia da Camino,
figlia di Gherardo III, il signore di Treviso, perché erano cugini e dal 1233 c'era stata la divisione dei beni fra il comitato superiore e il comitato inferiore. Questo matrimonio di Tolberto III con Gaia da Camino, citata da Dante nel XVI canto del Purgatorio, è importante per riunificare i due comitati. Dal matrimonio di Tolberto III e Gaia da Camino, che si sposteranno a Porto Buffolè, che vivranno a Porto Buffolè, nasce Chiara. Chiara diventerà la seconda moglie di Rambaldo VIII di Collalto, il Magnifico, colui che costruisce il castello di San Salvatore a Susegana e che, grazie appunto alla parentela con Chiara, compra il castello nel 1321. Quindi nel 1321 c'è un'altra grande festa, sempre all'interno di San Lorenzo, con l'arrivo di tutti i nobili del territorio. Logicamente l'oratorio doveva essere splendido, ricco di affreschi, che purtroppo oggi sono scomparsi perché le periodiche pesti inducevano le persone a modificare l'intonaco con una mano di calce. Risalente al XIII secolo, la chiesa è stata oggetto di riedificazioni e rimaneggiamenti nel corso dei secoli, ma conserva ancora oggi gran parte della sua struttura originale. Il campanile, eretto nel 200, è stato rimaneggiato nel tardo Ottocento, secondo lo stile dell'epoca, ma conserva ancora la sua imponenza e la sua bellezza. La chiesetta si presenta con un caratteristico stile romanico e un campanile slanciato con i merli alla ghibellina. Ha subito nel corso dei secoli delle strutturazioni anche notevoli. Quella che viene citata anche nell'architrave d'ingresso recita così: Zuanne Deci Vidal fece nel 1573, a D23 di aprile, un restauro del territorio della chiesetta. Interessante è anche una pietra d'angolo alla base del campanile, sulla quale sono incisi misteriosi caratteri che sembrano appartenere all'alfabeto runico. Queste pietre risalgono alla civiltà paleoveneta. Sono delle iscrizioni sacre, spesso dedicate a una dea stanante, come Raizia di Este. Anche qui c'erano delle divinità che soprassedevano alla vita dell'uomo e degli animali e favorivano la guarigione, quindi venivano invocate in dei recinti sacri fatti di legno, in luoghi ricchi d'acqua, che poteva essere acqua sulfurea oppure anche acqua di risorgiva. I doni votivi non mancano, però è chiaro che quelle poche pietre che contornavano il luogo poi venivano utilizzate per altre costruzioni successive. Non esistono strade che raggiungono la chiesa. Per arrivarci bisogna attraversare filari erbosi di vigne. Il momento in cui ci si affaccia sul piccolo slargo erboso del Sagrato per poi entrare nella chiesetta è un'esperienza davvero emozionante e suggestiva.
troviamo nel centro ideale delle colline dell'UNESCO, tant'è che spesso quando vengono citate la foto emblematica è proprio quella di San Lorenzo. Quindi un luogo ideale. Qui poi si è girato anche un film, non molto tempo fa, Finché c'è Prosecco c'è speranza, e nell'occasione è stato anche riattato un cimitero per dare proprio l'idea di come fosse la chiesa alle origini, perché ogni oratorio che si rispettasse aveva il suo cimitero. La chiesetta di San Lorenzo è oggetto di cura e manutenzione da parte di volontari locali che si adoperano perché questo piccolo edificio religioso possa essere visitabile al pubblico. Grazie alla loro dedizione, questa chiesetta può essere ancora oggi ammirata nella sua bellezza e suggestività. Ci avviamo alla conclusione di questo nostro breve viaggio. Noi vi salutiamo anche perché sta arrivando il diluvio, vi ringraziamo per averci seguito e vi diamo appuntamento alla prossima puntata. A presto! La Bassanese, libreria di Bassano del Grappa, prosegue con Aperilibro, format che consiste in un incontro con l'autore seguito da un aperitivo offerto dalla libreria. Sabato 1 aprile la libreria ha ospitato l'autrice Lara Lago, giornalista e blogger molto attiva sui social media. Lara ha parlato del suo libro Il peso in avanti, della sua esperienza come ragazza curvy e del fatto di aver imparato di accettare e rispettare il proprio corpo. Il peso in avanti è un libro che ho scritto negli anni in cui vivevo all'estero. Io ho vissuto ad Amsterdam dal 2016 al 2018 ed è stata un'esperienza lavorativa ma anche di vita molto importante perché ho fatto un incontro che non mi sarei mai aspettata, che è l'incontro col mio corpo. Nel senso che in Italia mi sentivo sempre che il mio corpo di donna grassa non andava bene, dovevo cambiarlo, ero sempre indietro, ero sempre frustrata, eccetera. Nel momento in cui vado all'estero mi rendo conto che un altro tipo di società è possibile. E i corpi non vengono più discriminati e quindi io mi sento che non devo più avere un determinato tipo di corpo per avere una professionalità e per fare un lavoro, ma anzi più io oso e più i miei colleghi e la gente intorno a me mi dà forza, cioè faccio carriera per esempio, no? In ufficio divento direttrice di un canale video di storie di donne da tutto il mondo e il giorno in cui non so, vado in ufficio con un top con la pancia fuori, i miei capi e i miei colleghi mi dicono sì, vai, questo sei tu, eccetera. E quindi io abituata alla società italiana dico cosa sta succedendo esattamente, perché era una cosa a cui non ero assolutamente abituata. Quindi la liberazione dei nostri corpi, la liberazione dello standard di bellezza. E poi ho riportato il messaggio un po' in Italia, sono rientrata nel 2018 e l'ho scritto in questo libro. E ci sono anche dei consigli, diciamo, per chi ha il problema di essere frustrato? Assolutamente sì, non sono dei consigli diretti, però c'è tutta la mia esperienza. Il libro è autobiografico, proprio racconto proprio tutto quello che mi è vissuto e secondo me, cioè che mi è successo, tutto quello che ho vissuto e pagina dopo pagina secondo me si acquisisce un pochino di più sicurezza in se stessi, perché si vede che in qualsiasi modo tu sei esteticamente, puoi essere felice, puoi avere un sacco di amici, puoi avere un bel lavoro e questa cosa, cioè racconto la mia esperienza ma spero sia di ispirazione per tutti. L'evento è stato arricchito dalla discussione dei diritti delle donne e della situazione delle persone che vivono e lavorano all'estero per un periodo temporaneo.
Inoltre, Lago ha condiviso la sua esperienza di lavoro e il suo incontro con una nuova percezione di sé. Io parlo di body positivity, di grassofobia, cioè il fatto che viviamo in una società che è molto giudicante verso le altre persone. Parlo di diritti delle donne sicuramente, perché questa cosa in realtà è una sottocategoria, no, dei diritti e tutto il discorso del sessismo. Mi occupo anche un po' di diritti in generale, cioè quello che io penso è che i diritti non sono una coperta che a un certo punto viene troppo corta e se la tiri troppo su ti si scoprono i piedi. È una cosa molto più ampia, e più diritti per me e più diritti per tutti, e quindi è importante portare avanti questo messaggio. All'interno dei festeggiamenti per i 130 anni della nascita di Toti Dal Monte, sabato 1 aprile si è svolto il convegno Toti Dal Monte, ritratto di una signora, con la partecipazione di importanti personalità del mondo della cultura, della lirica e del teatro. Credo che Pieve di Soligo abbia fatto una gran bella cosa nel pensare di ricordare degnamente Toti Dal Monte nei 130 anni dalla nascita. Questo pomeriggio racconteremo un po' le varie Toti Dal Monte, perché ci sarà la cantante che ha segnato un'epoca, soprattutto tra le due guerre, il soprano di Toscanini, quindi abbiamo il Teatro La Scala, un intervento di Andrea Vitalini che è il direttore dell'archivio storico e appunto musicale della Scala. Poi parleremo di Toti Dal Monte e della Fenice, di Venezia, di come Venezia ha influito appunto e condizionato la sua carriera, con Fortunato Ortombina, sovrintendente del Teatro La Fenice, che sarà qui insieme ad Andrea Erri, che è il direttore generale. Ma parleremo anche della giovane Toti e quindi dei suoi primi vagiti musicali in conservatorio come pianista, lo ricordiamo, con Silvia Urbani della biblioteca del Conservatorio Benedetto Marcello di Venezia, e poi parleremo dell'eredità della Toti attraverso il concorso internazionale per cantanti Toti Dal Monte, che a Treviso dal 1969 laurea nuovi cantanti. Lo faremo con Roberto Scandiuzzi, basso di Chiara Fame, componente della giuria degli ultimi Toti Dal Monte, e con Stefano Canazza, che è il direttore artistico del teatro e il direttore artistico del concorso. Ci sarà poi la Toti privata, e quindi Luisa Cigagna, assessore che ha fortemente voluto e creato questi eventi in onore della Toti, ci racconterà la Toti, diciamo, enfant du pays, quindi come era percepita e amata dalle gente di Pieve di Soligo, e anche un po' la Toti gourmand, cioè che nella seconda parte della vita fu anche un po' talent scout per giovani chef. E poi chiuderemo, oltre ad un saluto di Roberto Robazza, che è accademico della cucina italiana, con la Toti più intima, la Toti mamma, la Toti nonna, nei ricordi di Massimo Rinaldi, il nipote della grande cantante. Il convegno Ritratto di Signora vuole proprio raccontare tutti gli aspetti della personalità di Toti Dal Monte. Sono parecchi anni che appunto sono stati fatti studi, pubblicazioni su Toti Dal Monte, e in questo convegno avremo modo di conoscere ulteriori appunto momenti della vita di Toti Dal Monte, grazie al contributo del Teatro La Scala di Milano, della Fenice di Venezia, del Conservatorio Benedetto Marcello di Venezia, del Teatro Stabile di Treviso e dell'Accademia della Cucina Italiana. Quindi una Toti veramente a tutto tondo, per fare un gioco di parole, e scoprire una donna veramente di una straordinaria attualità e passione per la vita. Noi parliamo soprattutto della lirica perché alla Scala l'abbiamo vista così, ma l'abbiamo vista anche dopo partecipare molto alla vita del teatro, anche successivamente al ritiro dalle scene. Un personaggio assolutamente bello, genuino, partecipe, e soprattutto, facendo un passo indietro invece a quando ha cantato alla Scala, protagonista dei primissimi anni della Scala come ente autonomo, quando l'operazione di Toscanini ha trasformato il teatro, che era ancora gestito da società private, ed è diventato ente autonomo, quindi un teatro di carattere pubblico. In quegli anni Toscanini ha scelto proprio Toti Dal Monte per essere una delle sue interpreti predilette, soprattutto come Gilda e come Lucia alla Scala, dove ha fatto tantissimo, le ha fatte tantissime volte ed è stata una protagonista assoluta. Durante il convegno, oltre all'intervento di altri importanti personaggi del mondo della cultura, sono stati presentati anche alcuni inediti della vita artistica e privata di Toti Dal Monte.
Ringrazio di essere stato invitato, ringrazio di averci coinvolto perché sono occasioni veramente piacevoli per approfondire degli aspetti. Conosciamo tantissimo, tutto forse da Toti Dal Monte, ma ogni volta è occasione anche di scoprire cose nuove, come abbiamo fatto anche questa volta mettendo insieme le sue recite di Lucia. Abbiamo scoperto che la Lucia, che in assoluto ha fatto più recite alla Scala e ha fatto proprio un primato, diciamo 40 recite consecutive, tutte sue, senza che la facesse nessun altro. Toti Dal Monte ha cominciato sicuramente in casa la sua formazione musicale, l'attenzione del padre alla vocalità, al canto, sicuramente l'ha coltivata fin da quando è nata, e poi però ha mosso i suoi primi passi nella formazione istituzionale al Conservatorio di Musica Benedetto Marcello, dove è entrata nella classe di pianoforte inizialmente di Francesco Giarda e poi del maestro Gino Tagliapietra. Ha frequentato pochi anni il conservatorio perché poi un problema a un braccio l'ha costretta a interrompere lo studio del pianoforte, però in questi primi anni vediamo proprio tutta la sua formazione seguita e guidata attentamente, con molto scrupolo dal padre, che firmava tutte le domande di prosecuzione degli studi, la presentazione dei certificati medici, la richiesta di frequentare il corso di armonia, il corso anche di bel canto, perché abbiamo trovato anche che lei in quegli anni chiedeva già di poter essere ammessa alla classe di canto, e probabilmente perché non era possibile l'iscrizione a 2 corsi principali non è stata ammessa. E quindi la caccia, diciamo, ai documenti nell'archivio storico della biblioteca ha restituito in qualche modo il primo percorso di le pagelle, i giudizi dei professori, una media di voti sempre brillante, una condotta e un'attitudine musicale sempre molto, molto, molto buone. Addirittura abbiamo trovato dei compitini di armonia, le prove finali degli esami, dei corsi che lei ha seguito, e quindi tutto quel background, diciamo, che poi le è servito per studiare con Barbara Marchisio e diventare la cantante straordinaria che è diventata. La Toti Dal Monte, solo nominarla in giro per il mondo, grazie a Dio sono riuscito a cantare dappertutto, e dovunque si nominasse la città di Treviso veniva immediato il riferimento a Toti Dal Monte come una delle pagine storiche del nostro ambiente, del nostro mondo dell'opera, con uno stile di quel momento, con una sua vocalità elegiaca, una cosa molto tipica della Toti Dal Monte, ed è per quello che è diventata l'artista che è diventata e che si continua a nominare. Toti Dal Monte è Toti Dal Monte, è un momento, veramente una pagina di repertorio e di storia di tutto il nostro ambiente operistico. Si vagheggia che fosse anche un'ottima cuoca, però questo non glielo so confermare perché, ahimè, o per fortuna, allora non c'ero. Però si vagheggia anche che avesse redatto un ricettario con le sue ricette predilette, veramente straordinario. Però anche questo rimane... Il grande merito di Toti Dal Monte è prima di tutto una personalità complessa. Non si spazia, come ha spaziato lei, cinema, teatro, lirica e cucina, perché dico appunto che cucinasse molto bene, se non c'è una struttura intellettuale e culturale veramente non indifferente. Il grande merito oltretutto, quindi questo tassello nel suo ambito culturale, è che lei è stata la prima donna ad entrare nella delegazione di Treviso dell'Accademia Italiana della Cucina, che allora era estremamente maschilista. Dovette vincere le resistenze di chi deteneva allora il potere della delegazione, ed erano personaggi importanti. Per esempio Mazzotti è un personaggio straordinario per quello che ha dato alla cultura veneta, però in ambito dell'Accademia non gradiva di molto. E lei aprì la strada ad altri personaggi importanti come Vittoria Magno, Anna Bellemo, quindi insomma questa sua struttura, questa sua importanza, questa sua determinazione in tutto poi quello che ha fatto si trasfuse anche nella cucina e aprì un mondo a tante altre donne che ora ci sono piacevolissimamente e proficuamente nell'Accademia, insomma. Sì, ci unisce Toti Dal Monte, perché Toti Dal Monte è nata a Mogliano Veneto 130 anni fa e poi ha vissuto gran parte della sua vita qui a Pieve di Soligo. Questo ha creato un sodalizio tra le 2 amministrazioni e molte manifestazioni proprio dedicate a questa figura, per far crescere, far conoscere questa figura, sono fatte assieme tra le 2 amministrazioni,
e siamo ben felici oggi di essere qui a questo convegno molto importante. Totti del Monte alla Fenice ha avuto una presenza per 25 anni, dal 1920, ha cantato abbastanza regolarmente fino al 1945 e sempre in momenti molto, molto importanti della città e della Fenice. Essere qui oggi a casa sua, per me che vengo dalla Fenice e che rappresento la Fenice, è un grande onore, perché questa è una terra molto importante, non solo perché a me piace pensare che sì, Totti del Monte ha studiato con Toscanini a Milano, ma è proprio l'espressione di questa terra. E va anche detto che insomma in questa terra a Treviso Toscanini debuttò nel Veneto. Il primo posto dove Toscanini abbia diretto nel Veneto è stato il Comunale di Treviso, così come si è sposato a Conegliano Veneto. Quindi insomma tra la Totti del Monte e Toscanini c'è una relazione che passa molto anche per questa terra. Amici di Venezia Che Passione, ben ritrovati. Nuovo appuntamento, nuova puntata. Quest'oggi parleremo dei gatti di Venezia. I gatti di Venezia, ise particolari, ise fureghini, vuol dire che sono particolari e furbi, sì, e hanno salvato anche Venezia. Ci sono parecchie storie, tantissime storie che raccontano dei nostri gatti. Hanno una marcia in più rispetto a tutti gli altri e scopriremo il perché. Venite con noi, seguiteci e scoprite il tutto con Venezia Che Passione. Andiamo, via! Amici, nuovamente ben ritrovati. Qui siamo sempre all'interno della libreria Acqua Alta, però con la nuova puntata, quella dedicata ai gatti di Venezia. I gatti hanno un'importanza strategica fondamentale, importante nei secoli per Venezia, Venezia centro storico. E siamo qui di nuovo coadiuvati, aiutati da Alberto Tosofei, il nostro scrittore e saggista, che ci è venuto a spiegare perché i gatti di Venezia hanno così grande importanza, soprattutto rispetto a quelli degli altri mondi, cioè del mondo ovviamente e a quelli degli altri continenti. Tra Venezia e i gatti è una bella storia, peraltro proprio i gatti del mondo sono venuti a Venezia. I gatti del mondo che sono venuti qua? Più o meno dell'area mediterranea, medio orientale soprattutto. Certo. E i gatti erano fondamentali nelle navi, no? Perché ovviamente catturavano i topi che... abbiamo Dominique. Dominique è la nostra gattina. Dominique, vieni! Ma possiamo continuare a parlare. Sì, assolutamente. Perché si occupavano di catturare i topi che mangiavano le merci. Quindi i veneziani li prendevano dai vari porti, dall'Egitto, come dalla Terra Santa, li caricavano sulle navi, poi li mollavano in città. Fino a alcuni decenni fa era possibile trovare a Venezia dei gattili che avevano ancora i gatti egiziani, quelli con la testina triangolare, sì, certo, insomma. Certo. Il gatto poi è iconico perché Corto Maltese sta a Venezia con i gatti, perché certo, le foto sono i degni discendenti e rappresentanti del leone alato. Bravissimo. Chioggia ne ha fatto anche un esempio, la città di Chioggia ovviamente. Sì, però non andrei a Chioggia dopo aver detto questa cosa. Ok, mi scuso con gli amici di Chioggia, mi scuso assolutamente, ma era una battuta. Alberto, era una battuta. Hai ragione però, certo, hai ragione. Amici di Chioggia, ciao. Da un certo momento in poi prendono dei gatti che sono un po' selvatici e sono particolarmente abili a catturare i topi. Peraltro non si parla di peste. In questo momento, sebbene noi oggi sappiamo che la peste viene trasmessa dalle pulci del ratto, sì, all'epoca non si sapeva, era solo una questione proprio di preservazione di merci e cibi sulle navi. Sì. E prendono questi gatti un po' selvatici che vengono dalla Siria, che all'epoca era chiamata Soria. E sono i famosi soriani. Il gatto soriano viene appunto da quell'area della Siria e in generale i soriani, una volta utilizzati, venivano, liberati in città, ma alcuni di loro hanno avuto dei destini invece diversi e particolari. Pensate che nel corso dell'Ottocento c'era un soriano molto famoso che si chiamava Ninni, che era il gatto del caffè dei frari, il caffè Toppo dei frari. Ah, certo. Che
era un caffè, insomma, anche molto rinomato, c'era il titolare con le 3 figlie che aveva questo gatto, e questo gatto, per qualche motivo che noi oggi non conosciamo, era famosissimo. C'era perfino un libro degli ospiti in cui chi veniva per vedere il gatto del caffè Toppo dei Frari lasciava la sua firma. Fantastico. E questo registro da un certo momento in poi ospita anche la firma di Alessandro III, zar di tutte le Russie. Oh, mamma mia. Perché fa una visita all'archivio di Stato che è lì di fronte e poi gli parlano di questo gatto e lui è curioso, vuole vedere questo gatto. Quando muore questo gatto nel 1854, non solo gli fanno il funerale, insomma, ma coniano una medaglia, no, e ci costruiscono delle poesie. Facciamo un passo indietro, perché c'è un altro soriano, forse una soriana, nel senso che non è mai stato, diciamo che le fonti sono discordi sul sesso, che ebbe una grande celebrità, perché era la gatta prediletta del doge Francesco Morosini. Francesco Morosini, il peloponesiaco, esattamente, che riconquistano gran parte della Grecia ex veneziana, il doge combattente, all'impero ottomano, fra parentesi fa saltare in aria il Partenone, ma questo è un dettaglio, insomma, su cui sorvoliamo. Assolutamente. E d'altronde ci avevano messo le polveri per sparare, quindi insomma è saltato in aria anche per quello. Mamma mia. Ma lui, che era un po' misogino, non si sposò mai, era attaccatissimo a questa gatta, e quando la gatta muore lui la fa mummificare, e ancora oggi la gatta del doge Francesco Morosini si trova a Venezia nel Museo di Storia Naturale, e dentro la sua teca è stata mummificata con un topo anch'esso mummificato tra le zampe. La cosa curiosa è che lo stesso Morosini fu mummificato, perché ripartì per la guerra, morì proprio nel Peloponneso a Nauplia, e per riportarlo a casa lo mummificarono, quindi è anche una storia di gatti e mummie. Aneddoti sui gatti. Vai Alberto. Il primo è un gatto che, a seconda delle versioni della storia, che è più vicina alla leggenda, morì, fu l'unica vittima oppure l'unico superstite del crollo del campanile di San Marco nel 1902. Il Barone de Casa. Esatto, perché no, come è noto, collassò su se stesso, non fece vittime, perché no, umane quantomeno. Ringraziamo Dio assolutamente. E alcune cronache dicono che l'unica vittima fu il gatto del custode. Alcune altre cronache però dicono che invece il gatto fu estratto vivo dalle macerie, quindi noi crediamo più alla seconda versione. Bravissimo. Non così fortunati invece furono 2 gatti che nei primi giorni di aprile del 1957 svegliarono alcuni abitanti di una casa di San Polo. No? C'era una signora in particolar modo che era infastidita, no? Dai miagolii insistenti di questi 2 gatti, che erano i 2 gatti che abitavano in quella casa, e però affacciatasi si accorge che i gatti miagolano, stanno sul tetto e miagolano perché tutta la palazzina sta prendendo fuoco. Quindi lei stessa urla, esce, chiama tutti gli altri inquilini della palazzina, sono 10 persone che escono in strada e quindi hanno salva la vita grazie ai gatti, che sono gli unici che ai loro ci rimettono la vita, perché ne scoppia un incendio che i vigili del fuoco insomma riescono a domare solo dopo moltissime ore, ma loro in un colpo solo perdono tutte le loro 7 vite e quindi hanno salvato delle persone ma hanno perso la vita. Guarda Alberto, ci hai illuminato come sempre. Io ti ringrazio anche per essere stato qui con noi, di averci aiutato e coadiuvato con la puntata qui a Venezia che Passione con i gatti di Venezia. Alberto, grazie davvero. Ringraziamo anche Dominica, che è stata Dominica, la nostra è ormai esperita Dominica, deve essere andata da qualche parte qua in libreria. Alberto, grazie davvero, e alla prossima ovviamente con le tue ultime uscite, fatiche letterarie. Grazie ad Alberto Tosofei. Grazie Alberto, grazie mille, grazie davvero.
A Venezia che passione, siamo qui alla libreria Acqua Alta, in una gondola, un gondolino, so sentà qua tranquillamente, sono seduto tranquillamente che mi sto rilassando perché qui alla libreria Acqua Alta si sta bene, si sta molto molto bene. Allora qui in gondola devo dire che ho avuto qualche problemino all'entrata, i ragazzi dell'equipe della troupe qui mi hanno preso un po' in giro perché dondolavo col mio peso importante, dondolavo da destra a sinistra e non riuscivo a stare in equilibrio. Beh, casomai se vado in acqua ragazzi recuperatemi voi, se vado in acqua Francesca, Sergio, Stefano mi recuperate voi. Allora amici, qua si sta davvero bene, qua in questo gondolino si può fare sicuramente anche una pausa caffè, una pausa pranzo e perché no, dialogare, parlare, condividere con tante altre persone questa magnifica libreria. State con noi perché non finisce qui. Per Venezia è sempre bello passeggiare e scoprire nuove cose, nuove storie. Ne abbiamo sentite di tutti i colori anche sui gatti di Venezia, i gatti di Venezia, i gatti nostrani che hanno una marcia in più. Eh sì, ce l'hanno raccontata, ma siamo arrivati al termine del nostro appuntamento con Venezia che passione. Vi ringrazio già con un bacione e non potevano mancare i versi poetici in libertà di Enzo Savarese qua sui gatti di Venezia, i gatti di Venezia. Attenzione! I gatti de Venezia, con tutte sostrasse, i gira in lungo e in largo, anche per cae dei rasse. Forti, svegi, fureghini e bei, i sa ciapare anche i battei. I fa una bella allegria, e guai se i mancasse. Perché se no, saria una bella compagnia. Amici, grazie ancora per averci ascoltato e guardato. Un bacio da Enzo, alla prossima. Ciao! La libreria La Bassanese a Bassano del Grappa organizza una nuova formula culturale chiamata Perilibro che mescola l'incontro con l'autore e l'aperitivo offerto dalla libreria al termine dell'incontro. Venerdì 24 marzo alle ore 18 l'autore ospite è stato Alberto Simone, scrittore, sceneggiatore e regista di cinema e fiction Rai, nonché psicologo e psicoterapeuta. Simone ha scritto ed ha presentato il libro Rinascere nella gioia, che parla di un cammino di rinascita all'insegna della pienezza e della gioia. È un percorso non facile, che richiede soprattutto conoscenza e consapevolezza. Il motivo per cui ho voluto scrivere questo libro è stato proprio quello di offrire una sorta di mappa, no? Una mappa di conoscenza, prima di tutto di noi stessi, di come siamo fatti, perché abbiamo una conoscenza di noi stessi che è per lo più anatomica, una conoscenza di tipo materiale, anche una conoscenza figlia dei nostri tempi e della nostra cultura. Quindi già indicare il fatto che noi siamo degli esseri complessi, che siamo fatti di una dimensione corporea, di una mentale e anche una spirituale, è il punto di partenza. Una volta che abbiamo capito come è fatta la nostra Costituzione, capiamo anche di che cosa abbiamo bisogno per raggiungere la gioia. Molta gente considera la gioia, la felicità, la ricerca sul materiale. Si compra le cose o anche sul cibo mangia, però è